E' finito? Figa, ho due coglioni dentro nella team Ciao a tutti amici e bentornati su questo canale Allora, piccola premessa Questo video l'ho registrato ancora durante l'ottava season del secondo capitolo Quindi qui sto giocando ancora Arena Late Game Tra l'altro amici fatemi sapere nei commenti se questa era una delle modalità che giocavate Perché io ad esempio adoravo questa modalità Sono veramente molto dispiaciuto che l'abbiano tolta Praticamente in questo video sono andato a giocare Arena Late Game Con riempimento in trio per trovare un qualche mio iscritto E alla fine Penso sia uscito un video abbastanza divertente E poi amici, visto che era da tanto tempo che non mantenevo la promessa E non vi facevo vedere un gameplay con la bacchetta stella Allora avevo deciso di unire le due cose Quindi amici sono finalmente a posto E posso dire finalmente che ho mantenuto la promessa So che non mi dovete niente Ma vi chiedo soltanto una cosa Ricordatevi alla fine, dopo aver guardato questo video Di mettere un mi piace Se questo video effettivamente vi dovesse piacere E se voleste supportarmi Potete semplicemente mettere il mio codice creatore LASTG nello shop di Fortnite Prima di fare un qualsiasi acquisto E adesso ragazzi divertitevi e buona visione Do un caldo benvenuto a tutti i nuovi arrivati Invece a tutti i miei vecchi amici Bentornati Ok Si sta avagando Mamma donna mia Ho tante pps Eeeh Tu i opkina Bella tu i opkina Oh E' finito? Finito? Io poi Io p***e Coglione di merda figa Figa ho due coglioni dentro nella team Io p***o Ma questi qua figa Nel cispuglio Non voglio stare nel cispuglio Andiamo qua Guardate qua Questo qua che sta spammando Facciamogli 40 di danno Dai cazzo C'è una C'è qualcuno qua sopra Sono sicuro proprio Ehi Così si fa Dai va là Quanto vuoi costruire figa Fino al cielo Dai p***o Dai cazzo Dai cazzo Hai dentro la casa cazzo Dai però Bisogna andare in safe però Adesso Vaffanculo Come entrano bene sti colpi Aspetta che devo caricarmi cazzo Prendiamo questa che è meglio da vicino Non vogliono Ma Sono qua sotto raga Sono qua sotto raga Mia p***a Nooo Dai vediamoli morire anche questi Cazzo cazzo Non è B***a Ma Ma C'è sono Scemo Ok, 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 adesso devo curarmi anche io però eh Stay calm and take your fish in the boca Please Salve Sarà meglio costruire due box Ok Ho capito Non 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 ti ho fatto niente di balla Non ti ho fatto niente Fermo Vi avevo detto che il charge è una bomba Comunque c'è dei tipi sotto Alza faccia Mamma mia che schifo Cioè io faccio cagare ma tu di più What the fuck Albero di merda A parte che sarebbe meglio non jumpare Torniamo alla postazione di prima 50 Uh iniziano questi qua Cambiamo l'air E che cazzo No andiamo qua che cazzo vuoi andare sopra Pega Mamma mia però se lagga Un colpo alla volta Poverino che non riesce a uscire dall'acqua E questo che jumpa? Ma sei matto? No il manichino La skin da poveri Che mira di merda che c'ho Oh manichino dove vai? No ma non entra neanche un colpo però Siamo dei spammoni Però dobbiamo fare in modo che un po' di gente muaia Sennò lagga troppo sto gioco Non so appartate Avrei dovuto fare il charge però Eh vabbia Oh manichino I'm so sorry Oh so easy La pompa Invece di sta merda leva Sembra meglio il pompa raga Ma un po' di maz qua Devo andare a raccogliere un po' di materiali qua Eh troviamo un po' di loot Vedi c'è qualcosa Io poi Bella Previamo Sei vero bra Ma non mi ricordo Ma perché lì hai messo È famosissimo No la 0G Eh Figa ma perché lì sento due volte Voglio parlarci però Oh iniziano già Faffanculo Oh Una cosa Se sei vero Drop l'assalti e riprendi lo subito Oddio Oddio Facciamo così Vai vai raga Comunque Lo sappi che ci sei Così Lì Ok Attenso M'hanno bombato Lipp Vai danni Vai danni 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 Lì di qua Lì Allora Volevano Shurdone No no Non mi serve Ce l'ho Ce l'ho Raga Mi shuttano Mi shuttano Ok Oh ma mi fanno curare Questi qua Sì o no Porta troia Vabbè me lo prendo Per sicurezza Shurdone Eh comunque Bellissima skin Non lo sai WTF Non l'ho visto Grandissimi Grandissimi raga Eh ma noi Mi sono morto Un cazzo di cure Fega Ma noi qui C'è uno spazzo C'è uno spazzo E uno spazzo C'è una puzza C'è una puzza Nice Dai Dai No dai Devo andare Mi accerano La balabacca Eh infatti Ma non la facciamo Eh infatti Quello che stava Addio Andiamo da The last Sì sì Vai raga Che questa qua La vinciamo Io roppo raga Io roppo Io roppo Qua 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 Dove Full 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 Morto Morto Eh io sono morto Pure Ma sai Raga C'è una jump C'è una jump Eh io non l'ho Guardate Venite Ecco Il mano Preciso Ma non faccio Le pazzo Di Vieni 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 Venite Buxatemi Entra Entra Rompato Rompato Apri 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 Manu Allora L'avrei potuto Rompato Ma non ci sono riuscito Sordi Raga Player Alstreak Uno Corpette Raga Io devo jumpar Aspetta Sulla Seif Il capo Ma non metti Sulla Seif Sulla Sulla Di qua Raga Io ho passato Sulla Niente Niente Basta Basta C'è una Corsina Sì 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 Ce l'ho Mi chiosi Mi chiosi Aspetta Mi chiosi Manca Manca uno Manca uno Raga Dai C'ho 500 Di ferro Ne manca uno Raga Ne manca No Dai Ma figa Ma vai in safe Però vecchio Non fai da fuori Dalla safe Eccolo là Davanti Eccolo Non fai da fuori Dai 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 Ragazzi Vengo Un fai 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 Grandi Figa Ciao Manu Grandissimi Raga Eh già Amici Ho finalmente Trovato un mio iscritto Dopo tante Tante partite Consecutive E poi Sono stato Anche carriato Da questo ragazzo Fortissimo Anzi Fortissimi Tutti a due Peccato che adesso Non c'è più Questa modalità Ma se La dovessero rimettere Li vorreste ancora I video così Fatemelo sapere Nei commenti E non è un cazzo Di bite Mi interessa veramente La vostra opinione Quindi amici Per favore Commentate Per oggi invece amici È tutto Noi ci vediamo Nel prossimo video Io mi chiamo LastHiruji GG Ciao